ci troviamo in una condizione in cui noi già poco lavoravamo prima, adesso siamo messi in ginocchio. Allora, chiedevo semplicemente una cosa: avete pensato a un ristoro per noi, visto che ci avete tolto il posto di lavoro, oppure va bene così? Era la drammatica richiesta dei rappresentanti dei commercianti ambulanti a cui avevamo dato voce una settimana fa e che è ancora senza risposta. I mercati all'aperto nei comuni dell'Ovest Vicentino sono stati chiusi su ordinanze specifiche dei sindaci che hanno rilevato nei propri territori un tasso di contagio doppio rispetto alla media provinciale. Un provvedimento legittimo sul piano della salute, ma non accompagnato da un adeguato sostegno economico. Ecco perché abbiamo portato la richiesta degli ambulanti all'attenzione del presidente Zaia. E questa è una situazione tipica di un contesto nel quale ci sono limitazioni e poi non hanno accesso ai ristori. Va risolto a livello nazionale questo aspetto, perché io penso che non ci siano solo ordinanze nazionali di PCM nazionali, ma ci possono essere anche delle ordinanze commissariali piuttosto che di un sindaco che dice: guarda, nel mio territorio, perché vi ricordo che il sindaco è l'autorità sanitaria competente del suo territorio. Quindi l'invito che farei anch'io è quello che a livello nazionale si estenda a chi fa provvedimenti. L'abbiamo chiesto Salvatore, sul decreto. L'abbiamo chiesto, ecco, l'assessore Bottacci mi conferma che l'abbiamo già chiesto, cioè che al pari di una restrizione emessa da un'istituzione vi sia un ristoro ufficiale. Quindi l'accesso ai ristori nazionali.